La Valle d'Amostra Che bella la Valle d'Amostra ragazzi Guardate Si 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 Un po' di neve l'ha tirata in su Il pezzo di guzzoli Eccolo lì Che monte è quello lì? Ora arriviamo Mi stiamo aspettando Il Chris Che è andato A vedere cosa è Il tubo che dovrebbe essere ostruito Nella falda Mi rifiltro Da finire chi si è perso nelle montagne In mezzo ai lupi Che pace Che pace Ragazzi Ragazzi Buonissima Buonissima Freschissima E piena di oro Che Uff è Anche Che Grazie. All right, baby. Qua, ragazzi, quando la canalina è troppo larga, basta aggiungere dei sassi, la canalina si stringe e funziona per lavorare il trattino. Vincino Goldigheas, il fiume delle idee. Dopo tre ore di scavi, ragazzi, abbiamo raggiunto un punto strategico. Un punto strategico... Attenzione, è uscita anche la pagliuzza da qua. Una bella capitale, è uscita. Dove? Qua c'è il suono. Che meraviglia, ragazzi. Stavamo andando via. Che meraviglia. Questo è pauroso, guarda, tutto questo, Andri, guarda da qua. Guarda, guarda. È tutto qua. Sì, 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 quella linea lì è perfetta. Ho, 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 ho. Guarda, finalmente, stanno cominciando a venire fuori le tattine. Adesso ci siamo fermati un attimo perché è una vita che... Sì, bella. Non so, io posso controllare, per vedere. Tutta la nuova. Sì. Ragazzi, arriva la pioggia. Arriva la pioggia. Arriva la pioggia e ce ne andiamo di corsa. Boccato. Adesso smontiamo subito quella camerina lì, andiamo via al volo senza lavarla qua, la la diamo a casa. Leva i sassi, ti do la sciacquata? Sì, sì, leva i sassi. Leva le bo. Si sciacqua da sola. Ragazzi, ciao.